Brightly beams Our father's mercy Come his light house evermore But to us He gives the keeping Of the lights of me Vengo a prenderti all'uscita Gli altri ragazzi credono che io sia strana Carrie, la tua poesia, ne hai portata una? Non voglio esserlo Voglio essere normale Togliti quel sorrisetto dalla faccia Devo riuscire a stare bene Prima che sia troppo tardi Aiuto a questa ragazza Se fosse rimasta pure la maledizione del sangue Mamma, non è neanche nella bibbia Non c'è scritto da nessuna parte Va nel tuo armadio e prega No Prega Ho detto prega ragazzina, prega per il perdono Mamma Essami, essami andare Aiuto Se mi concentro riesco a far muovere le cose Ci sono altre persone che possono fare quello che faccio io Sai, il diavolo non muore mai Continua a tornare, tu devi continuare a ucciderlo No Il ballo è la prossima settimana Magari potresti venirci con me Mamma, mi hanno chiesto di andare al ballo No No, no, no Rideranno di te Rideranno tutti di te No, ma smetti Se state progettando una specie di scherzo alle spalle di una povera ragazza Il re e la reginetta del ballo sono... comprehensive e aver